togheo sulla riva dell'era ero quasi alla bocca dell'arno c'era war cosa tra l'erba del ciglio dove amminavo povera bestia ver cane arrotolato e tutt'ossi era ita aspettà di morì e lì fra cespugli in sull'acqua a seder sul ceppo il legno c'era anche un vecchio e guardava su pensieri era co gomiti su ginocchi e il viso appoggiato su parmi delle mani chi sei mi dissi togheo il fratello di dante se ho ma costiccia è un cane in fra l'erba gli è mio era sparito di asa ho saputo che eravi son venuto a farne compagnia me ne ha fatta tanta lui in finora e te chi sei son fabio il figliolo igostina e raffaello laggiù dalle oline son un stato finora a cercare lavoro ma non ho trovato nulla a miei tempi caro bimbo basta guardarsi intorno dio sapò l'ave bisogno e lì e c'era che si metteva a fa un utensile un vestito un qualcosa per la asa un aratro per le vacche un servizio per il padrone o per il fattore o per il contadino potevi anche venire qui a pescare due pesci e poi vendere ma oggi no togheo si può fare anche oggi con questo gioino sti ma il mondo non è più fatto di che le semplici ose che si potevano fa con l'inventiva e poi roba oggi una strada non si può fare se non hai comprato prima dei macchinari i cui costi li può sostenere solo chi ha già dei capitali da investire sì si può ancora osservare cosa può mancare ma è tutta una questione di mercato e oggi il mercato è pilotato da potenze economiche che impongono modi costi che impediscono nuove imprenditorie oggi per conseguire il massimo profitto al minor costo di produzione il pollo andrebbe fatto crescere in una sola notte ma ci siamo quasi se vai a fa benzina quasi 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 ti invien pagà e andrà via tanto con quel che costa la benzina oggi quello che riesce a mettere il serbatoio non sente ambiamenti caro bimbo mettiti vicino a me guarda lì dell'acqua quando c'era armidante lì davanti proprio lì in bocca d'era c'eva uno zatterone che s'era fatto da sé e s'era fatto da sé e corber tempo al calà del giorno ci montava la gente portava famiglie coppiette amici l'ander mezzo davanti la riva d'oscare e s'ancorava per pescà con la rete sullo zatterone ci aveva otto tavolini apparecchiati e s'era fatto un posto di ottura che la gente vedessero come faceva pesci lui oggigiorno i giovani vanno in discotea tu sapessi che nottate allora ogni tanto venia il sorduiglio con la fisarmonia allora sì che ne si dava caro bimbo è meglio sì che quando le ose cambian così troppo il tempo e bene t'abbian vecchiato ermidante se n'è andato e ancor su zatterone io sono venuto vi a far accompagnarmi a ne io sono venuto vi a far accompagnarmi a ne